Mamma te, non piace una vera di cromosoma? E' azzurro Veramente? E allora c'è un po' sta un cromosoma che c'è un po' scappà Sì, ma il secondo figlio mio può scappare due fulbri Non mi ricordo se è un cromosoma Adesso un pezzo che non sto vivendo Non mi ricordo se è un po' scappare Non mi ricordo se è un po' scappare